Zaccinto Riel, Zafira Jet, Zitrunas, Zeus Dica 6, Zelka, Zalina, Febi. Arregamento che si va a completare. 200 al lancio. Zafira Jet che è quella più attaccata all'ala della macchina, all'esterno parte forte anche Zelka. Allo stacco è Zelka che si insedia al comando nei confronti di Zafira Jet, quindi Zaccinto DL con a largo Zitrunas che si ritrae, serra sotto Zeus Dica 6, così 200 metri via in in 14 forse un filo scarsi con Zelka che è leader alla fine della piegata, il gruppetto in fila indiana e 400 metri che la battistrada percorre in 29,1. Zelka leader nei confronti di Zafira Jet, poi Zaccinto DL dal fondo del gruppo accende a spostare Zitrunas. Il paletto dei 600 coglie comunque Zelka in chiaro vantaggio in 45 appena abbondanti. prova a risalire qualche posizione Zitrunas all'esterno quando siamo all'imbocco della seconda curva con un tentativo di anticipo di Zaccinto DL che però poi rientra e a metà gara sempre Zelka salda leader con almeno tre di margine. C'è l'errore per Zitrunas, il chilometro con la battistrada che ha creato molto gap con gli avversari in 1,15 e 7, Zelka leader nei confronti di Zaccinto DL che ora si getta al suo inseguimento con Zeus Di Casei in terza posizione. Zelka ancora leader lungo la piegata, Zaccinto che prova ad avvicinarsi così come Zeus, gli altri che al momento sono molto più indietro al completamento dell'ultima curva, ingresso in addirittura d'arrivo, Zelka al comando nei confronti di Zaccinto e Zeus con quest'ultimo che attacca Zaccinto per la piazza d'onore mentre davanti Zelka sembra avere ancora un buon margine, margine più che sufficiente che tende addirittura ad aumentare, Zelka che finisce facile nelle mani di Cristian fracassa e il secondo posto è di Zeus Di Casei con Alessandro Lezzo e il terzo, Zaccinto DL Roberto Faticoni. 5,4,1, due minuti e tre decimi il tempo totale che significa nell'ordine dell'1,14,9,14,8 la media alla chilometro, il successo dopo due secondi posti consecutivi per Zelka, una figlia di Reddy Cash e Porta Romana Ok, Cristian fracassa la guida al treni, i colori della Dupont Stable. Grazie. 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 Grazie.